Sul boicottaggio ai prodotti francesi, leggiamo la prima pagina della Padania che titola Made in Francia da boicottare. Dopo i veti di Parigi sull'immigrazione, le sue scalate per colonizzare l'economia, la sfida leghista. Umberto Bossi, anche i francesi hanno messo al bando il latte padano. Chi la fa l'aspetti. Zaia, questo boicottaggio alla Francia non potrebbe avere ripercussioni controproducenti invece per i prodotti italiani? Beh, guardi, innanzitutto si sfonda una porta aperta. Io sono colui che da ministro ha fatto la lotta allo champagne producendo un meno 66% delle vendite in Italia. Tutti se lo ricorderanno, ad esempio il mio sciopero dell'ananas in generale. Però la verità è che innanzitutto avremo sicuramente qualche difficoltà, ma ne avranno molte di più loro, nel senso che qui se si inizia a boicottare iniziamo a parlare delle bollicine, quindi no allo champagne, iniziamo a parlare dei loro formaggi, iniziamo a parlare delle automobili, di tutto quello che comunque i francesi producono e approfittano del nostro mercato per poi inondare i nostri punti vendita. I francesi non si stanno comportando correttamente. Scusi, io non li definirei proprio... non sono loro i francesi che minacciano un boicottaggio dei prodotti, in questo caso siete voi a farlo. Sì, guardi, questo mi è ben chiaro. Io dico che non si stanno comportando con correttezza, visto e considerato che in presenza di Schengen hanno avuto il coraggio di ripristinare le frontiere. Penso che la giusta risposta da parte nostra sia quella di boicottare. Vedrà che qualche guaio ce l'avranno, anche perché noi siamo un buon mercato e molto attento a queste indicazioni. Chiaro. Sempre sulla Padania di oggi è comparso un suo articolo che vorrei leggere. C'è un'Europa che non ci piace da mai e c'è invece un'Europa che ci piace da sempre, quella delle patrie, piccole e grandi, delle identità e delle solide radici cristiane. Quella che abbiamo visto nei giorni scorsi non è di certo così. Sentiamo allora la risposta del capogruppo PDL al Parlamento europeo Mario Mauro che ha commentato proprio questo articolo. Sentiamo. Sono affezionati all'Europa delle patrie e delle diversità. Sanno bene che le diversità sono la condizione essenziale per conquistare un bene superiore che è l'unità, perché le diversità fine a se stesse scatenano i conflitti. Le diversità valorizzate in una visione unitaria, cioè una visione che sa indicare una prospettiva di bene ai popoli europei, non possono non tener conto dei problemi degli altri. Noi dobbiamo imparare ad ascoltare le ragioni degli altri perché si affermino anche le nostre. Zaia, è d'accordo con le parole di Mauro? Beh, guardi, penso che siano scontate. Le rispondo come avrebbe risposto Einaudi, che diceva che l'autonomia è un diritto, quando tutti ce l'avranno il risorgimento sarà unitario. Penso che sia già esemplificativo il pensiero di Einaudi per rispondere a Mauro.